La starà guardando così la sua città, Essa Svalduz. Il volto della moda a Treviso si è spento così, sabato, a 92 anni. Indimenticabili le presenze nei suoi negozi di via Barberia, a Piazza Pola e in via Manin, così come le amicizie con Armani e Ferrucci solo per citarne alcuni. Treviso e Cortina, ma anche l'Africa, suo altro grande amore, come ricorda Red Canzian, che con la moglie Bea l'ha seguita fino agli ultimi giorni. Mi ricordo questa sua casa in Africa, questa meraviglia di posto con questi tramonti. La prima volta che andai a trovarla mi fece fare 12 chilometri sulla spiaggia, non riuscivo a starle dietro perché lei aveva le gambe lunghe, andava come una scheggia, era abituata a camminare, era fantastica, era una donna che credo che gli uomini che l'hanno avuta vicino siano stati degli uomini fortunati, perché sono donne condottiere, non sono donne così da mettere come un soprammobile e guardarle soltanto perché sono belle. Non c'era giorno che non ci fosse il rito del passaggio nel suo salotto, quella piazza dei signori che la vedeva scherzare con tutti. Lei era ironica, era sarcastica, non te le faceva passare, ti diceva in faccia, però era sempre comunque benevola e sorridente. Io ridevo molto con lei, noi ridevamo molto con lei perché aveva delle battute continue. Mi ricordo quando gli dicevo: Elsa, come sta? Tu beh, non si cambia. È sempre stata al mio fianco. E sapete perché? Perché anche lei rappresentava la cultura, l'amore verso la città, la moda. E oggi sentiremo la sua mancanza, perché donne così non ne nascono più. Mercoledì alle 11 in Duomo l'ultimo saluto della città, dove con il suo stile ha fatto di via Barberia la via della moda e che per questo forse dovrebbe esserle dedicata. Se appartiene alla storia della città, se ha insegnato la moda alla città, se ha vestito persone importanti, ha portato persone importanti, attori, artisti di tanti tipi della nostra città a Treviso, io credo che non costerebbe nulla dedicarle una strada, invece che via Barberia, se si chiamasse via Svalduz sarebbe giusto.